Autovelox, la questione omologazione è la giungla dei ricorsi che hanno di fatto spento moltissimi dispositivi, congelato sanzioni e annullato multe. Il Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti ha inviato a Bruxelles un decreto che dovrebbe mettere la parola fine, prevedendo che tutti i dispositivi approvati dal 13 giugno del 2017 siano da considerarsi automaticamente omologati. Lo rende noto l'ASAPS, l'associazione sostenitori e amici della polizia stradale, annunciando che finalmente sarà fatta chiarezza e finiranno i sistematici ricorsi che hanno criminalizzato i misuratori di velocità. I dispositivi approvati precedentemente al giugno 2017 dovranno seguire una procedura tassativa con la disattivazione fino al completamento della stessa. Se non ci saranno rilievi dall'Unione Europea, entro l'estate la sanatoria potrebbe entrare in vigore. Ma sarà davvero la pietra tombale sui ricorsi? L'avvocato trevigiano Fabio Capraro, paladino dei multati, è convinto di no. Tenuto conto delle sentenze di Cassazione civile e dell'ultima del marzo di quest'anno della Cassazione penale, la omologazione è qualcosa di più di una semplice approvazione. Quindi avremo di nuovo una nuova conflittualità, perché mentre l'omologazione prevede anche una prova di natura tecnica, l'approvazione è semplicemente un discorso di natura amministrativa. Quindi vuol dire aprire di nuovo il fronte della questione approvazione non è omologazione. Non capisco, mi sfugge il motivo per il quale il Ministero non fa le norme di attuazione per omologare le apparecchiature. Questo giochino qua di fare una norma transitoria apre un nuovo fronte giudiziario. Da discutere in sede giudiziaria, secondo l'avvocato Capraro, anche la retroattività del provvedimento. È troppo comodo fare una norma con efficacia retroattiva quando invece gli strumenti non erano omologati e non sono omologati. Mi sfugge il motivo perché non vogliono stabilire le norme per omologare tutte le apparecchiature. C'è qualcosa che mi sfugge.